In acqua abbiamo la quarta serie, per la terza si preparano Giulia Gosetto in 1, Vittoria Nicola in 2, Greta Lago in 3, Maddalena Colla in 4, Giulia Mattiuzzi in 5, Silvia Torcutto in 6, Anna Lion in 7, Arianna Toserio in 8. Deborah Bernardi 1.12.70 per vincere la quarta serie, Anna De Marchi 1.12.88.